senza ricordo di un dolore. Vivevi senza il sogno di un amore. Amore senza corona, senza scorta. Bussò tre volte un giorno alla tua porta. Da Beethoven ad André, passando per i grandi successi dei Blu Vertigo e di David Bowie, Marco Castoldi in arte Morgan, solo al piano, ha incantato Piazza Grande ad Arezzo, sfidando addirittura il maltempo. La pioggia, proprio a cavallo dell'orario del suo ingresso, non lo ha infatti fermato, come non ha stoppato le centinaia di persone presenti nel Salotto Buono del Centro Storico Aretino. Un successo dunque anche per la seconda serata di Notti Sotto le Stelle, la tre giorni d'estate targata Confcommercio. Morgan si è prima raccontato sulla terrazza del Palazzo di Fraternita rispondendo alle domande di tre intervistatori, ha parlato ovviamente di musica ma non solo, provocatorio, estronico, coinvolgente e travolgente come sa essere. Poi al piano ha suonato e cantato, spaziando dalla musica classica alla musica leggera, omaggiando i giganti della musica di tutti i tempi. Nella misura in cui il pubblico ha voglia di ricevere, per cui è anche merito del pubblico. Io non sono molto sensibile in questo senso, cioè se c'è un pubblico che ha voglia di stare al gioco, io gioco volentieri, ma nel senso di giocare francese, jouer to play, suonare, è la commedia e la musica. L'Italia c'ha bisogno un po' di stimoli. A chiudere questa edizione della manifestazione spetterà l'aretino Andrea Scanzi, che porterà in scena lo spettacolo Eroi, sette maestri d'Italia più uno, un'intervista monologo scritta dal giornalista appositamente per Le Notti Sotto le Stelle.